E bando ai saluti, iniziamo subito con la prima poesia. La prima poesia è di una nostra amica, Maria Enea, Ode alla Luna. Come norma, antica sacerdotessa, mi immergo nella tua luce, bianca, opalescente, necessaria a trovare la via. Tra i rovi e nei boschi di notte, inviolata e inviolabile, nonostante gli astronauti, indifferente al piede umano, svolgi sempiterna il tuo compito. Ti invoco, Luna, nelle tenebre della ragione, illumina la via, nel ventre delle donne, infondi la forza, nell'oscurità dei tempi. Indica il cammino. Maria Enea, Ode alla Luna. Lo ricordo sempre, io insegno lingua siciliana all'Accademia del Teatro Buffo ed è una lingua che stiamo perdendo, purtroppo, perché la trascuriamo. Ma la cosa grave, amici miei, è che si sta perdendo anche la lingua italiana. L'uso comune, le parole di uso comune fino a 15 anni fa, erano più di 5.000. Adesso utilizziamo appena 700 parole, quindi un vocabolario come quello italiano, enorme, bellissimo, ricchissimo, pieno di allocuzioni, avverbi, sostantivi, aggettivi sostantivi, niente, è finito tutto. 700 parole. E noi proviamo con questa nostra trasmissione, non dico a fare cultura perché non ho questa pretesa, però a portare alle orecchie di chi ci ascolta un po' di bellezza. Sujata Bhatt, quella che va via, io metterò sempre, o quantomeno spero di farlo il più spesso possibile, una poesia dei nostri fratelli neri, di quelli che tutti chiamiamo extracomunitari, e io continuo a chiamare fratelli neri, e chi mi conosce sa perché. Sujata Bhatt, quella che va via. La casa chiama, torna, torna. Sono quella che va via, sempre, perché devo. Con la mia casa intatta, che sempre cambia, così che le finestre non si intonano più con le porte, i colori si scontrano in giardino e l'oceano abita in camera da letto. Sono quella che va via, sempre, via, con la sua casa, che può solo restarmi dentro il sangue, la mia casa, che non trova posto in nessuna geografia. Sujata Bhatt. E nella continua alternanza tra classici e poeti amici, Elisa, per te, Carlo San Vitale. Diventi. Diventi ogni giorno questa mia poesia, come la terra le sue tenui margherite. Diventi il mio peccato, la mia compagnia. Come una regina dentro il sonno, dove la morte sfuma. Il sonno. Diventi qualche cosa che non sei, già sei, io te ne parlo. E tu mi ascolti, splendida, silente. Diventi la bellezza che mi dai, che di te neghi. Diventi il tremolare delle cose, come una marina che ti porti dentro gli occhi. Diventiamo naufraghi. I violini nella mente, suoni. Respingiamo assalti di barbari alle mura. Dolce la pesca, i suoi succhi sulle labbra, intorno sazietà, fortuna, sentimenti, pensieri, si incatenano a pensieri, pietre preziose, magiche, anche ori, le collane che raccontano le storie. Sulla tua pelle, sul tuo collo, un tuo profumo, ogni giorno. Ancor di più sei questo amore,
sembra futile, leggero, un volo d'aria, perché anche questo tu diventi, amore mio. Ignazio Buttitta, parroco Tina. Vai regia. Parroco Tia, to è la colpa. Tia, penso sta fudda che fai l'indifferente. Non c'è una fumata e l'auta di pipa. Chi pare ciminera tutta di sta pampera, della coppola vecchia e cennerosa. Parroco Tia, tua è la colpa. Guardatelo che facci, la polpa sopra l'osso un nave tracci. Ce la socao, lo verme della fame. E la mammana ci ha detto due giorni che lo scippò di mezzo alle muddane, pane e cebolla. Parroco Tia, tua è la colpa. Se porti lo seddone e un te lamenti, se lo padrone se incenno le denti con l'uma arruggio in mano e la capezza, t'arrimoggia le corna e te la grezza. Te smancia le garrona, te fudda già le cianchi purpettuna, t'ammacca ossa e spagge, te sfreconia le cadde, te scorcia le custane, te sporpa come un cane, e sopra la tover carogna ci sputa e te sbrigogna. Parroco Tia, tua è la colpa. E scorci di patate, loco folaro cinere, di crita la pignata, e tua mogliere l'ossa di pecora spurpata, e matarazza chini, di crino di zabbara, e madre, padre e figli, tutte in trana quartara. Lo scecco a vista d'occhi, che pisce e fa scurnazza gialla, che la ristuccia tra le budedda sguazza, fradicia, appezzata a pigno tra l'arcova, una cocuzza papara, capreme il russo d'ova, e la farne chiantata all'anto della porta, con le grinfazze aperte e la boccazza storta. Sfarda, sta carne sazza arrepezzata, tincele e fanno un pezzo di bannera, trase, dentro le case poveretti, scenne nelle caruse carzarate, sdona per le stradone e le tazzere, chiama picciotte. E vecchi giornatere, cerca dentro le fonne che le grotte l'uomini persa abbandonati e rotte. Ridaci, una voce d'un leone, gente, venne lo giorno all'idione. Sfarda, sta carne sazza ripezzata, tencela, e fanne un pezzo di bandiera rossa, come la tonaca di Cristo, per torcia, l'otorazzo e l'otoposo. Poniala alle vente, a punno chioso, rossa, era la tonaca di Cristo. Che dice lo parrino, le bene di lo monno su fause è mortale, cadda sutta su tutte scause arrivamo e tutti uguale, e tu ci credi, e cale la testazza come una pecora pazza, e non t'addoni, ca sutta lo rubboni, c'è un uto di panzone, e la saorra infoca lo gioco della morra, e tu ci credi e te scorde, da tana e dupertoso, non decideva che l'ossa, e le tue figlia, entra da fossa con le panze vacante, e le frazzù dall'aria, giarne come malaria, zicchi e sucate come ombre impiccicate allo muro, scheletri e pedde di tammuro, che se desiano farfalle per essere vistuti, agnetti per sentire cavolo, e gatti e cani per spolpare ossa. Parroco Tia, to è la colpa. Sì, la tua casa pare un barraccone di zingari sfardato, la scopa l'intagnone. Parroco Tia, Ignazio Buttitta. Prendimi. A tutto indifferente, al giorno, alle notti, i poeti vanno in strade senza nomi e senza spazi. Qui il mio sangue si innalza, rosso, e profondo si spande, mi sento come flagellata, sferzata in qualche pietra, abbandonata,
prendimi una sera, prendi i miei brandelli. Chiamerò tutti i poeti, tutte le irrealtà e le solitudini e i deliri, per i tuoi occhi, per i tuoi fianchi stanchi. È come sorgere, imparare a respirare di un nuovo sangue, ed è il mio. Prendimi una sera sola, nel mio buio, perché io sono un poeta, anima che grida d'anima. E il mio nome è bellezza, anche per la piccola gente, il cuore che non parla, senza la grazia di un pianto, ed è passato da tutte le stazioni. Si spegne la mia lampada d'attesa, prendimi una sera. Conoscerai la mia carne che grida e con l'essenza consuma i solchi dove si espande l'anima, come i grappoli dei sogni. Si sperde l'immenso che non saprai mai raggiungere, né dimenticare. Rita Saccone. Konstantin Simonov, dimenticato. Aspettami, ed io tornerò, ma aspettami con tutte le tue forze. Aspettami quando le gialle piogge ti ispirano tristezza. Aspettami quando infuria la tormenta, aspettami quando c'è caldo, quando più non si aspettano gli altri. Dimenticando tutto ciò che accadde ieri. Aspettami, quando da luoghi lontani non giungeranno più le mie lettere. Aspettami, quando ne avranno abbastanza tutti quelli che aspettano con te. Aspettami, ed io tornerò. Non augurare del bene a tutti coloro che sanno a memoria che è tempo di dimenticare. Credono pure mio figlio e mia madre che io non sono più. Gli amici si stanchino di aspettare e stretti intorno a un fuoco bevano vino amaro in memoria dell'anima mia. Aspetta e non t'affrettare a bere insieme con loro. Aspettami ed io tornerò ad onta di tutte le morti. E colui che ormai non mi aspettava dica che ho avuto fortuna. Chi non aspettò non può capire come tu mi abbia salvato. In mezzo al fuoco, con la tua attesa. Konstantin Simonov. Sembra molto attuale, pensando alla povera carne di macello, russa e ucraina, indifferentemente, che sta sporcando la terra. Una poesia, poesia in prosa, di Roberta Sidelli. L'ho vista, l'ho letta e ve la propongo. La schiena di una donna è roba per intenditori. Ad amarne la bocca, gli occhi, i fianchi sodi, si fa presto. È un fatto da poco. La schiena no. La schiena è un'altra cosa, è un privilegio di fiducia. È la sensualità che dà le spalle al mondo e guarda avanti. La schiena è femmina. E quando si volta lo fa perché non teme inganni, è spavalda, audace, baldanzosa, ha un binario unico che le corre al centro, un solco lungo il quale colano dall'alto verso il basso le pugnalate che non ha saputo evitare, le carezze liquide di certe mani belle, la schiena non trattiene, la forza di gravità glielo impedisce, la schiena sa come lasciare andare, è un battitore libero, il punto più selvaggio di una donna. Risalirla con la bocca, tenerla ferma con le mani, accerchiarla in un abbraccio, è un colpo di fortuna, ma certa gente non lo sa, e per questo la trascura. La schiena di una donna è la sua forza, il suo più antico cedimento, si inarca quando ama, sta dritta quando deve, lì i baci sono più belli, i graffi fanno più male,
Per capire una donna basta leggerne la schiena, curva o tesa, morbida o nervosa. La schiena di una donna. Roberta Sidelli, benvenuta in questo mondo di poesia che secondo me ti appartiene. Robert Haydn, Those Winter Sundays, quelle domeniche d'inverno. Anche di domenica mio padre si alzava presto e si vestiva nella fredda oscurità. Poi, con le mani screpolate, che dolevano per il lavoro all'aperto degli altri giorni, accendeva il fuoco nel camino. Nessuno mai lo ringraziava. Mi sarei svegliato sentendo un freddo crepitare, con le stanze ormai calde. Lui avrebbe chiamato. E lentamente mi sarei alzato, vestito, temendo le ire croniche di quella casa, parlando svogliatamente con lui che aveva scacciato il freddo e anche lucidato le mie scarpe buone. Cosa potevo saperne allora dei modi asteri, austeri e solitari dell'amore? Fa pensare a una canzone di Vecchioni, forse non lo sai, ma pure questo è amore. Lui è Robert Haydn. Alda Merini. Colori. E se io riposo nel lento divenire degli occhi, mi soffermo all'eccesso beato dei colori. Qui non temo più fughe e fantasie, ma la penetrazione mi abolisce. Amo i colori. Tempi di un anelito inquieto, irrisolvibile, vitale. Spiegazione umilissima e sovrana dei cosmici perché del mio respiro. La luce mi sospinge, ma il colore mi attenua, predicando l'impotenza del corpo. Bello, ma ancor troppo terrestre. Ed è per il colore cui mi dono, se io mi ricordo a tratti del mio aspetto e quindi del mio limite. Dalla presenza di Orfeo, Alda Merini. Pablo Neruda. Saprai che non tanto. E che t'amo, perché la vita è in due maniere. La parola è un'ala del silenzio. Il fuoco ha una metà di freddo. Io t'amo per cominciare ad amarti, per ricominciare l'infinito, per non cessare d'amarti mai. Per questo non t'amo ancora. T'amo e non t'amo, come se avessi nelle mie mani le chiavi della gioia. È un incerto destino sventurato. Il mio amore ha due vite per amarti. Per questo t'amo quando non t'amo e per questo t'amo quando t'amo. Sede di te mi incalza nelle notti affamate. Tremula mano rossa che si leva fino alla tua vita. Ebra di sete, pazza di sete, sete di selva riarsa, sete di metallo ardente, sete di radici avide. Verso dove? Nelle sere in cui i tuoi occhi non vadano in viaggio verso i miei occhi, attendendoti allora. Sei piena di tutte le ombre che mi spiano. Mi segui come gli astri seguono la notte. Mia madre mi partorì, pieno di domande sottili. Tu a tutte rispondi, sei piena di voci. Ancora bianca che cadi sul mare che attraversiamo. Solco per il torbido seme del mio nome. Esista una terra mia che non copra la tua orma. Senza i tuoi occhi erranti, nella notte, verso dove?
Per questo sei la sete e ciò che deve saziarla. Come poter non amarti se per questo devo amarti? Se questo è il legame, come poterlo tagliare? Come? Come se persino le mie ossa hanno sete delle tue ossa? Sete di te, ghirlanda, atroce e dolce, sete di te, che nelle notti mi morde come un cane. Gli occhi hanno sete, perché esistono i tuoi occhi. La bocca ha sete, perché esistono i tuoi baci. L'anima è accesa di queste braccia che ti amano. Il corpo, incendio vivo che brucerà il tuo corpo, di sete, sete infinita. Sete che cerca la tua sete, ed in essa si distrugge come l'acqua nel fuoco. Pablo Neruda. Sete. Grazie di esserci stato. Un abbraccio e buon